La topa a martello! La topa a martello! Non parlare club capiente Stiamo da un attimo visto che ho vinto io a guardare la mia vittoria Cosa farà la topa a martello? Per me... costruisce un coso da sola come Age of Empires Arrivator Non sono impressionato Salto col fungo Crash! L'universo! Cosa? Ah ciao universo non ti avevo visto Salto col fungo Preso da Mario Kart Vediamo com'è Let's go! Parla forte Nick Let's go! Vi sentite? No! Chi ha parlato? Dio! Dopo non continua Alleluia! Alleluia! Cosa è successo? Cosa è successo? Morte! Cosa è successo? Cosa è successo? Il comunismo! Ciao Lucetta! Ciao Lucetta! Occhio all'ape! Occhio alla lumaca! Occhio alla lumaca! No! Stavo per colpirla! Così! Sì! Ok! Aspetta c'è un'altra lumaca qui sotto! Un'altra lumaca? Sì! Dove? Ma sono funghi! Ah funghi orrendi! Aspetta! Ah! Non ci vado avanti! No! Farat! Magia realtà Quel komtOk? No! Sei nell'impare! Ah, ma... ollen'T do sino saltare con Penso che devi saltare più... Premere più volte ecco il segreto qua dobbiamo prendere l'altro fungo no no yes yes oh yes no no non è giusto cos'è? edusamon digi evolve dietro? mi ha lasciato qualcosa? del blanco mi sa che perde stavolta occhio perfetto se la fermi prima che fa qualunque cosa cosa sta succedendo? scuoti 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 lo stanno stuprando non riesco a arrivare aspetta no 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 eh va bene no perchè ho sempre paura che lasciamo indietro vabbè tipo qua torniamo indietro torna indietro vedi? letto fungo letto fungo qua non andiamo avanti se lo facciamo lui non dobbiamo aspetto guarda una ape serve no no la faccio io guarda ah di la dici vieni su con me vieni su con me qua ok fai lo schianto nice bronza hai detto bronza a me? lasciate che arrivo eh beh failure hai sbagliato tutto C'era quello Un attacco terroristico No Sono su questi hot dog giganti Giocanti Se ogni tanto non mi sentite sgranocchiare Perché mangio biscotti Gli interessava Penso Sono un pubblico Tu cosa sei? Molto fettuoso Fegior Ma poi No, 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 non piaciuti così, per favore Ah, su tutti puoi fare il peso Congratulazioni Non dico più niente Non hai visto? Oh, posso stare su... Salve Hai visto che faceva l'elettricità o qualcosa? Ehm, qua? Solo per tornare su Cavolo, devo seguire te per forza Perché? E non lo so, penso che la telecamera segue il principe Ma nooo Anche prima che ci spara qualcuno No, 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 no Via, via, via Ho una soluzione Pensavo che ti sacrificavo Su Hai visto che gli viene la stellina quando ci vede? Aspettiamo che si stordisce Ok Soluzione economica No, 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 no È tutto qua? Non lo so No, c'era un... Ci deve essere tanta roba Aspetta è apparso qualcosa dove? eh, più in giù perché ho preso un punto esclamativo dove? giù, scendiamo ecco lì dentro no aspetta ma tanto non ci vedi ah, qua dobbiamo salire mi sa che non dobbiamo essere qui o qualcosa del genere saliamo di là era appena accanto quella di prima noi siamo andati su come dei fusi yahoo vedi io non posso andare su ok, qua tutto mio fuck fuck oh hopla vieni qua siamo già all'oro che è una buona cosa mh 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 Che fame! Combo! Vabbò ma hai preso tutti quei cristalli Salto quel fungo Ma in Giappone che vendono le sound track di questi giochi No, scendi Nick, scendi, scendi, scendi Giù, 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 giù Hai perso tutto? Eh, ho toccato la lumaca dal cavolo Non l'avevo vista Io buzo will Ho qualcosa Stai fermo No! Ma sta succedendo Damn you Ok, siamo su Uncchiala lumaca lì L'hai vista, penso No No, no, no No! Io scopro le cose Lui Eh, tocca a te Siamo già all'oro Quindi bene così Dai Dai, dai, dai Penso che hai vinto tu Spero Perché penso che conta questa cosa Il punteggio finale Ed è il blanco Ecco tu e mezzo Topa torta Ciao! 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 Grazie a tutti.